Credi nei tuoi sogni e loro crederanno in te e tutto quello che avevi soltanto immaginato diventerà reale perché quello che noi immaginiamo esiste e vive nel loro mondo. Ad ogni cambio di stelle nasce un bambino con il più grande dei doni, un cuore capace di ascoltare i sogni e la forza di portarli nella vita reale. Uno di questi fu il mio amico Soichiro Onda. Quando era ragazzo riparava biciclette, aiutava il padre in officina. Nacque a Comio, un paesino nel cuore del Giappone, nel 1906. Era un gran lavoratore e allo stesso tempo un disegnatore ed un abile progettista. Aveva un piccolo studio dove perfezionava le sue idee e approfondiva le sue intuizioni. Amavamo fare lunghe corse in sella alle nostre bici, veloci come il vento. Soichiro Onda e Takeo Fujisawa eravamo due grandi amici. Soichiro era un artista, un anticonformista. Riusciva a coinvolgerti nei suoi progetti, nelle sue imprese. Grazie alla sua ambizione, alla sua tenacia, alla sua gioia di creare, affascinava tutti. Anche me. Ricordo bene la sua emozione, ma vorrei che fossero i sogni a raccontare di quella magica notte, quando un'idea illuminò la sua mente. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.